I grandi radar hanno sentito l'arrivo della perturbazione, il diluviare della notte. Oggi è un giorno che si vede la curva dove scende il mondo e non ci sono palazzi piantati in mezzo agli occhi. I grandi radar mi vedono passare nella distesa d'asfalto, a portarmi dietro lo stomaco stipato e i segni della radiosveglia. Oggi è un giorno che si vede la curva dove scende il mondo e non ci sono negozi spuntati in mezzo ai piedi. I grandi radar mi spiano di soppiatto, mi seguono quasi tanto nell'occhio, ma non la vedono l'iride illuminarsi del riflesso e della mattina sui rami. Non la vedono la brina dell'argine che scintilla e rincuora e rianima l'abitacolo. Grazie. Grazie.